non ci deve demoralizzare il fatto di uno spettacolo squallido, adesso ve lo dico con tutta la franchezza, ma la pacatezza anche, vedete, io questa sera non sono, in genere sono più, però voglio ragionare, cercare di ragionare con voi a voce alta, in maniera assolutamente pacata e serena, cerco di essere sereno e anche equanime. Onestamente, quello che abbiamo visto negli ultimi mesi con il comportamento di Gianfranco Fini, faccio nome e cognome, e io non voglio demonizzarlo più di quanto sia già stato fatto negli ultimi mesi, però oggettivamente è stato un comportamento veramente squallido, non mi viene altro termine. Io ricordo quando 2 anni fa il presidente Berlusconi ha fatto bene, ha fatto male, lo diranno i posteri o i postumi, comunque qualcuno lo dirà di qui a qualche tempo, se ha fatto bene o se ha fatto male, però Berlusconi ha sempre ragione, quindi comunque ha fatto bene. È salito sul famoso predellino, io me lo ricordo molto bene, ero rientrato da Roma quella sera, sono tornato, ho abbracciato mia moglie, Emma, che è il mio cane, e ho acceso Sky, c'era Sky, sapete che dà il telegiornale in diretta, ho visto Berlusconi sul predellino in piazza San Babila, e vi dico la mia prima reazione, non è la prima volta che lo dico ma lo ripeto, è stata che mi sono tolto una scarpa e ho lanciato la scarpa contro il televisore. Cristina mi dice, ma scusa, cosa c'hai? Perché guarda, adesso succederà questo, quest'altro. Io non ho doti divinatorie, non sono il profeta, non penso di essere più furbo o più intelligente degli altri, assolutamente no. Penso solo di avere un po' di esperienza politica ormai dopo tanti anni. Quando ho conosciuto Renato ero proprio un pivello. Renato era un semi-pivello, però era un po' più pivello anche lui di adesso. Eravamo così, 2 pischerli della politica. Dopo tanti anni un po' di esperienza me la sono fatta. Ecco, ritornando a quel passaggio di San Babila, che Fini è stato squallido nel momento iniziale, quando affermò senza nessun tipo di problema che ci trovavamo di fronte alle comiche finali, vi ricordate? La reazione di Fini fu immediatamente: siamo alle comiche finali, di fronte a un disegno comunque innovativo. Cosa voleva fare Berlusconi? Aveva fatto bene, aveva fatto male. Io penso che alla fine aveva fatto bene, cioè ci sono dei passaggi di costruzione di questo nuovo soggetto politico che oggettivamente sono complessi e possono portare anche a delle difficoltà. Però secondo me alla lunga si dimostrerà che ha fatto bene, che ha visto giusto e che ha cercato di riportare diciamo una destra moderna all'interno di un conglomerato politico liberale e nello stesso tempo sembra un ossimoro, una contraddizione, liberale però con una forte connotazione sociale, o socialista, com'è Forza Italia, com'è il PDL, com'è stata Forza Italia fino all'inizio, cercare di coniugare l'economia liberista, naturalmente moderata dall'economia sociale di mercato, a principi liberali che sono quelli su cui si fondano le democrazie occidentali, assieme a sensibilità che sono tipiche del welfare, così come viene inteso dal sistema socialdemocratico o socialista umanitario, qualcuno avrebbe detto in passato socialista prudoniano, insieme a principi che sono imperitori del cattolicesimo liberale, che sono presenti nella nostra identità, sia per chi è cattolico praticante sia per chi è cattolico meno praticante. Cioè, questo insieme è stato rappresentato da Forza Italia e la volontà di Berlusconi era quello di portarlo, ed è quello di portarlo nel popolo della libertà, allargando senza rinchiuderci, come diceva giustamente Renato prima, senza rinchiuderci, aprendo, cercando di espandere, ma non solo per arrivare al famoso 40% o il 38%, il 45% o il 51% futuribile da poter far governare da solo, non solo per questo, certo l'aspetto elettorale e la sua rilevanza, ma proprio perché è convinto lui, e siamo convinti in tanti tuttora, nonostante i comportamenti dei finiani e di altri di cui parlerò più tardi, che questa sia la maggioranza e il comune sentire della maggioranza degli italiani. La maggioranza degli italiani questo in buona sostanza vuole, tolto un terzo che è dichiaratamente di sinistra, che in questo momento è senza patria perché si deve affidare a personaggi improbabili per trovare una propria collocazione politica, perché diversamente 2/3 degli italiani non si riconoscono comunque in questo tipo di impostazione politica.
e guardano tuttora allibiti, increduli, anche molto dispiaciuti a quello che sta accadendo nel mondo moderato. Il mondo moderato, appunto, dove c'è un Casini che non sa da che parte stare, o meglio sa di voler stare al centro, e non si rassegna al fatto che se il bipartitismo fosse attraverso una fase non particolarmente felice nel nostro paese, è indubitabile però che il bipolarismo è un fatto affermato, è un fatto dal quale non si può più recedere, fa parte del nostro, cioè, o vince la destra, diciamo, anche se io non sono mai stato di destra e tanto meno Renato, diciamo, siamo collocati a destra rispetto a questi che sono a sinistra, anche se in realtà i conservatori sono loro, quindi loro sono la destra e noi siamo la sinistra, perché noi siamo il gruppo del cambiamento e siamo quelli che vogliamo cambiare le cose, noi ci riteniamo riformatori e a favore del cambiamento, loro sono conservatori. Bene, Casini non è in grado di dare una prospettiva se non all'accolita, ai suoi accoliti più stretti. Fini cosa fece? In quel momento, invece di prima reagì dicendo siamo alle comiche finali, dicevo qualche istante fa. Poi, quando si rese conto nel giro di qualche ora, non ci mise molto, qualche ora, che Alemanno non l'avrebbe seguito, che La Russa non l'avrebbe seguito, che Gasparri non l'avrebbe seguito, che Matteoli col cavolo che lo seguiva, che l'organizzazione del partito di Alleanza Nazionale non l'avrebbe seguito, allora ha cambiato molto rapidamente, forse anche consigliato dalla famiglia Tulliani, non lo so, forse avranno qualche capacità anche politica, non lo so, finanziaria, hanno dimostrato di averla, forse è meglio se non la dimostravano per loro alla fine, e soprattutto per Fini, ma forse l'avranno consigliato in questo modo, si è immediatamente riconvertito. Folgorato sulla via di Damasco, folgorato sulla via di Arcore, il presidente Fini si è improvvisamente, repentinamente dimenticato di aver detto che eravamo alle comiche finali ed è diventato il cofondatore, sapete come c'è il direttore del giornale, il condirettore, il sindaco, il pro-sindaco, cioè il fondatore e il cofondatore, sapendo perfettamente, lo sappiamo tutti quanti noi, povera gente di provincia, e figurarsi se non lo capiva lui, che è lì, che in un partito come PDL, finché c'è Berlusconi, ovviamente io mi auguro che Berlusconi sia per tanti anni ancora, non c'è spazio per cofondatori, per copresidenti, no, c'è spazio per il presidente, il nostro amato presidente, con tutte le sue straordinarie qualità, magari aveva anche qualche difetto, non è una divinità, è una vice divinità, però non è proprio ancora una divinità, e auguriamogli lunghissima vita in maniera di poter dimostrare la sua capacità divine fra molti anni. Però c'è spazio per Berlusconi e c'è spazio per il popolo azzurro, per noi che ci impegniamo ai vari livelli della politica. Ecco, Fini accettanza, quindi io non so cosa accadrà che, allora, escludo che Berlusconi e Fini possano rimettersi d'accordo, ma guardate, il rapporto politico, cioè per carità, questo mondo che abbiamo visto di tutti i colori. Io ricordo, c'ero quando Bossi diceva che Berlusconi era un mafioso, di chi ha cambiato idea per fortuna. Berlusconi è rimasto lo stesso, sempre lo stesso. Bossi invece è cambiato in meglio e siamo tutti felici di questo, quindi spero che fra 10 anni o fra 5 anni si termino subito. Il nostro amico Fini possa rientrare in sé, possa superare, magari cambiando moglie per la terza o quarta volta, il suo attuale stato di confusione. Ma temo che sia oggi come oggi irrecuperabile il rapporto. Posso fare una domanda al senatore, per cortesia? Dopo quello che lei ha detto, ha spiegato un po' la sua posizione rispetto a Fini, secondo lei Fini deve rimanere presidente della Camera oppure no? Secondo me, dico molto francamente, Fini avrebbe dovuto dimettersi già qualche mese fa. Ma per un motivo, prima di altre questioni, perché quando uno diventa un leader politico, allora se uno diventa un leader politico di una formazione politica nuova, Fini ha deciso di fare un partito nuovo, è legittima, allora fa il segretario del suo partito, si fa un partito nuovo e lascia incarichi il Presidente della Camera. Non puoi fare una cosa e l'altra e utilizzare la posizione di Presidenza della Camera per fare politica, né tantomeno le finanziarie all'isola di Santa Lucia.